Un illustre ospite, un ospite grandioso, un grande artista, un artista internazionale Giovanni c'è già la pelle d'oca alta così, guarda Pensate, era in giro per il mondo ma è venuto qui apposta per noi col suo aero privato Altro gliel'abbiamo pagato noi, anzi gliel'avete pagato anche un po' voi Anzi probabilmente gliel'avete pagato solo voi, comunque vabbè Comunque questo artista è anche un artista generoso Per cui devolverà il suo cachet a tutte le persone che soffrono Alle persone meno fortunate di noi E ne abbiamo qui un esempio tra l'altro Comunque, no, dicevo, questo grande artista internazionale Signore e signori, accompagnato dal maestro Leleni Micò Un grande applauso anche a lui Prego maestro, ci sono Signore e signori, ho il piacere e l'onore di presentarvi Il grande, il magnifico Pippo Pacchiarotti and Friends Un momento di grande spettacolo Maestro, grazie di essere venuto Grazie mille Grazie Ora ci canterà un'aria Ragazzi La sua visione Dammi tre parole Sole, cuore, amore Dammi un bacio che fa parlare L'amore che si muove Prende a rilasciare Non devi farlo scappare Solo le istruzioni Per muovere le mani Lo stavo mai così Signore E Grazie maestro Maestro Pacchiarotti può dare di più Maestro, però il pubblico si aspetterebbe da lei qualcosa di più elevato E lei può regalare al pubblico emozioni più elevate Probabilmente pensava che il pubblico fosse un po' diverso Invece il pubblico l'ho scelto, scelto a caso ma scelto Maestro, da questo orecchio non sento un cazzo Uno sordo, l'altro scemo, comunque Ah ma guardate, cosa straordinaria È il linguaggio universale dei gesti fra artisti È un linguaggio che i grandi artisti si comprendono Quindi si sono accordati Ecco, è arrivato il momesso E beh, senti che diversità È diverso, certo Ho, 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 mi piace tu Ho, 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 ho Ho, ho, ho I love you You and me And me piace sempre più Oh, ho, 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 ho Grazie maestro Non è il caso di vantarsi maestro Grazie maestro Grazie maestro Grazie maestro Maestro, grazie mille Grazie Non è il caso di vantarsi così Grazie maestro Grazie maestro Filmate Grazie maestro Grazie maestro